Dal Vangelo secondo Matteo In quel tempo Gesù disse ai suoi discepoli Avete inteso che fu detto Non commetterai adulterio Ma io vi dico Chiunque guarda una donna per desiderarla Già commesso adulterio con lei nel proprio cuore Se il tuo occhio desto ti è motivo di scandalo Cavalo, gettalo via da te Ti conviene infatti perdere una delle tue membra Piuttosto che tutto il tuo corpo Venga gettato nella genna E se la tua mano destra ti è motivo di scandalo Taglia e getta la via da te Ti conviene infatti perdere una delle tue membra Piuttosto che tutto il tuo corpo vada a finire nella genna Fu pure detto Chi ripudia la propria moglie le dia l'atto di ripudio Ma io vi dico Chiunque ripudia la propria moglie Eccetto il caso di unione illegittima La espone l'adulterio E chiunque sposa una ripudiata Commette adulterio Siero dato Gesù Cristo Sempre siero dato Eccoci giunti a venerdì 12 giugno Giorno a noi tanto caro Perché la vigilia del 13 Che sappiamo essere da sempre La data Una data molto mariana Perché Tutte le apparizioni della Madonna Fatima Ma tranne una Accadderò il 13 Il 13 del mese Quindi capiamo che il 13 è una data cara La Vergine Maria E allora questo giorno è un giorno di preparazione Abbiamo appena ascoltato Il Vangelo di San Matteo Capitolo V E in questo giorno dedicato alla passione di Gesù Alla memoria della passione di Gesù Alla preparazione Alla solennità del Corpus Domini Non possiamo che fare nostre le parole del Signore Togliere tutto ciò che nella nostra vita È un inciampo Innanzitutto Per il nostro cammino di fede E poi nel caso per quello degli altri Perdere tutto Pur di non perdere Gesù E in nessun modo commettere un adulterio Un tradimento Nessun modo guardare altrove Rispetto alla scelta che abbiamo fatto La scelta radicale Fondamentale della nostra vita Ebbene quest'oggi Vorrei Leggervi Un testo Una lettera a Gesù Eucaristico Che è stata scritta Dal terzo padre generale dell'ordine carmelitano scalzo Discepolo diretto di San Giovanni della Croce E che porta il nome di padre Giovanni di Gesù Maria Che è venerabile È una lettera antichissima, no? Pensate Terzo Padre generale dell'ordine Terzo successore di San Giovanni della Croce Siamo proprio l'origine Del Carmelo riformato Una lettera molto antica Di qualcuno che è stato discepolo di San Giovanni della Croce Ve la voglio leggere perché Perché richiede un po' di tempo Quindi non posso Non avrei potuto leggerla Durante un'omelia Perché i tempi sono molto più ristretti Dentro la meditazione invece ci sta Ve la voglio leggere Perché ci fa comprendere meglio Quali sono i sentimenti Che dovrebbero albergarne nel nostro cuore I sentimenti che albergano nel cuore dei santi E di quanto il Carmelo È trasfigurato Dall'amore eucaristico Quanto l'amore eucaristico è centro della vita carmelitana La lettera del terzo padre generale A Gesù eucaristico Beh, dirà tutto, vedrete Inizia così Al serenissimo figlio di Dio Nascosto sotto il vero eucaristico Un suo servo Salute Ve la leggo Tanto grande e dolcissimo figlio di Dio È la forza immensa del tuo amore Per il quale i monti si fondono come cera Che molte acque non hanno potuto estinguere la carità Nei fiumi possono sommergere la fiamma palpitante del tuo cuore Perciò Per erigere su di me il vessillo della tua soave carità Dopo che il tuo cuore è diventato come cera liquefatta Trasfondendoti in uno scambio di affetto Nell'ampio vaso della mia anima Mi preparo una lautissima mensa d'amore Che potrebbe intenerire cuori di sasso Benché infatti Amantissimo Dio del mio cuore Tue siano le bestie della foresta Tuoi i giumenti sui monti e i buoi Non hai preparato per me tori e volatili ingrassati Ma un agnello tenerissimo e candidissimo Che facesse venire vogli mangiarlo E sebbene tua sia la bellezza della campagna E su tuo comando verdeggino per te tutte le piante Non a lattughe agresti Non agli acervi frutti degli orti mi hai invitato Ma all'albero della vita giocondissima Alla cui ombra io potessi sedermi E prendere il frutto vitale Con cui si potessero nutrire le mie viscere Hai lasciato un ricordo dei tuoi prodigi Dio bellissimo dell'anima mia E in un solo cibo era chiuso tutte le forze dell'amore Per dilettare il mio petto vidissimo di piacere Guardate io Beh penso che Molti Abbiano vissuto Esperienze d'amore nella loro vita Innamorati Profondamente innamorati di qualcuno Ecco io non so Quanti si sono mai sentiti Di scrivere Non solo di ricevere Ma di scrivere parole così altissime Così dolcissime Così romantiche Così devote Così belle Così piene d'amore E siamo solo all'inizio della lettera Come scrive Questo terzo padre generale Per dilettare il mio petto vidissimo di piacere Anche il nostro petto dovrebbe essere avidissimo di piacere Del piacere eucaristico In un solo cibo Hai racchiuso tutte le forze dell'amore Quando noi diciamo Come si fa a fare questo Come si fa a fare quell'altro Come si fa a vincere qui Come si fa a vincere A vincere quel difetto Come si fa a uscire Vai dove c'è il cibo Che racchiude tutte le forze dell'amore Prosegue Ammiro molto il tuo amore abilissimo Che tanto efficacemente ti introduce Nelle mie intimità bramosissime della tua bellezza Chi mai o bellissimo figlio della Vergine Avrebbe potuto credere tante tue finezze Nell'arte di amare Con le quali eserciti il mio intimo Avido della tua venenza Davvero inventerai sempre nuovi prodigi Ho sentito che amici Fratelli, sposi Sono creati dall'amore Ma che l'amante si facesse lui stesso nutrimento dell'amore Non l'avrei mai potuto pensare o supporre Se tu prima non l'avessi fatto Andiamo avanti Perché sono talmente belle Che guardate Credo che ciascun cuore che le ascolta Veramente Viva Viva i sentimenti meravigliosi Sentite proprio le parole Le parole sono come reti che si spaccano Queste parole Sono reti che non reggono La potenza di questo amore Vedete gli eccessi Sentite Ho effetto suavissimo Ho Dio amabilissimo Ho potentissimo ladro del mio cuore Fino a quando farai guerra con le mie viscere Per ammorbidire il mio petto di sasso Già abbastanza si è combattuto Ho amico fortissimo Ho preziosissima mia eredità Abbastanza si è combattuto Non posso resistere agli ardori sempiterni dell'amor tuo Celebro ormai il trionfo sull'anima mia Catturata dalle tue battaglie E odora il grasso locausto del mio cuore Sull'ara della dolcissima Sion Suavissimo Amabilissimo Potentissimo Fortissimo Preziosissima Vedete Le parole non reggono più Non esistono parole Che riescano a reggere la potenza di questo amore Siamo gli eccessi Non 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 tengono più Le parole non tengono più Quando l'esperienza d'amore Raggiunge livelli così elevati Non riesce più neanche a parlare Non riesce più neanche a dirlo Non ci sono più parole Sono insufficienti È tutto unissimo Abbiamo mai detto Gesù Che è il ladro del nostro cuore Ci abbiamo mai pensato Ce lo siamo mai sentito rapire questo cuore Dal nostro petto di sasso Gesù celebra il trionfo Sull'anima mia Catturata dai tuoi battagli Quando andiamo alla Santa Messa Impariamo a dire Signore Dio Odora il grasso locausto Del mio cuore Sull'ara della dolcissima Sion Bellissimo Prosegue Che cerchi amabilissimo figlio di Dio Mentre ti nascondi dentro il mio corpo Perché io ti riscaldi col mio calore Quasi tu sentissi freddo E rimuova il velo Col quale ti nascondi nel pane celeste la mia anima Non sono forse io attratto e conquistato Dal cibo fatto con arte Mutato in te Per la tua forza segreta Perché Amico dolcissimo Mi seduci E per il convito cerchi le mie viscere Non sono forse invitato al convito E fatto partecipi di un grande pranzo gratuitamente Perché dunque sono fermato nelle pastoie E vengo trattenuto dai lacci di Adamo Affinché non possa tornare indietro liberamente Come quando sono venuto Perché tanto rapidamente mi trai dietro di te O mio purissimo piacere È dilettevole Dio amantissimo Succhiare miele dalla roccia E olio del sasso durissimo Come certo è piena di ogni sapore di suavità La manna caduta dal cielo Sentite che espressioni Il midollo del tuo frumento E il tuo sangue purissimo Aglietano il cuore E quanto è rinomato il tuo calice nebriante Il tuo banchetto regale O eccellentissimo per bellezza Attira col suo sapore Dilata le viscere rattrapite dal dolore E feconda come la rugiada mattutina del Lermon Che scende sul monte Sion Dove regna l'amore Succhiare miele dalla roccia E olio dal sasso durissimo Eh sì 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 Vedete Noi siamo proprio queste persone Che devono succhiare miele dalla roccia E il sasso durissimo Perché Noi succhiamo da un'apparenza È un'apparenza che non ci permette Di vedere la realtà Noi vediamo un pane bianco E allora la nostra fede Deve succhiare Dalla roccia dell'apparenza Dalla roccia che colpisce I nostri sensi Deve succhiare Questo miele Questo olio Dal sasso Che cola Se abbiamo fede Per questo le fanciulle ti amano Memori Delle tue mammelle Mammelle migliori del vino Per il quale i cuori si riscaldano La mia anima vivissima del tuo cuore Brama a te E si apre a te Come terra Priva di acqua Non mi piacciono O fonte purissima di vita I fiumi di Damasco e della Siria Torbidi di frango Ma l'acqua che fluisce Spontaneamente Dalla cisterna Della desideratissima Betlemme Che l'amore cambia In vino generoso Magari io potessi cibarmi Del cibo dei re Tra i suoi amici carissimi Mentre altri comprano il podere Acquistano paia di buoi E prendono moglie E il mio volto apparisse Più risplendente Di quelli di coloro Che mangiano voluttuosamente Al banchetto terreno E si nutrono in abiti di croco Fino a che non abbraccino Lo sterco Al quale vanno dietro Ti svelo O bevanda O cibo mio Epingo e nutrimento Del mio cuore Ti svelo I nascosti Ma a te ben noti Mi sospiri E l'appetito Per il tuo sapore Vedete che bella espressione L'appetito Per il tuo sapore Non l'appetito Per il tuo cibo Ma per il tuo sapore Noi diciamo Ho appetito Ho fame Voglio mangiare Molto volgare Questa espressione E invece Padre Giovanni dice L'appetito Per il tuo sapore Vedete l'Eucaristia Come rende finissimi Vedete l'Eucaristia Come rende delicatissimi Come rende sensibilissimi L'appetito Del tuo sapore Certo perché noi Noi quando sentiamo Appetito Sentiamo l'appetito Di un sapore Di una cosa Di una cosa Saporosa Non avremmo mai Appetito Di un qualcosa Di amaro Ma di un qualcosa Di dolcissimo Di saporoso E anche noi Dovremmo sentire Nella nostra bocca Il sapore Eucaristico Figli e diretti Illustri figli di Sion Ed enibriarmi Della tua abbondanza Anche noi impariamo A rifiutare I banchetti profani Del re Caldeo E a desiderare Il frumento Degli eletti Eh sì Oh suavissimo Amore mio A chi ti paragonerò Oh pane vitalissimo Dove l'amore Ha posto Le sue castissime Delizie Oh fame di te Ahimè Sposo Leggiadrissimo Con quanto acuto Pungolo d'amore Mi solleciti Con quante piaghe Segrete mi ferisci Vieni amico Avvenentissimo Che io ti abbracci Affrettati a nutrire me Che vengo meno E a ridarmi le forze Perch'io corra Come cerbiatto Al monte pingue E coagulato Del tuo godimento Dove a faccia scoperta Io contempli La tua bellezza E mi pasca Della suavità Del tuo amore Sentite che silenzio Solo leggere queste parole Si sente un silenzio Bellissimo Un silenzio innanzitutto interiore Poi esteriore Si sente proprio il silenzio Degli amanti Il silenzio di coloro che amano Queste parole Possono essere lette Quasi bisbigliandole Solo bisbigliandole Non si possono gridare Queste parole Sono talmente delicate Che persino la lingua Ha paura di pronunciarle Di sfiorarle Ho fame di te Acuto pungolo d'amore Piaghe segrete Che io ti abbracci Sentite che espressioni Potentissime Affrettati a nutrire me Perch'io corra come cerbiatto Così dovremmo vederci Quando andiamo alla messa Perch'io corra come cerbiatto Al monte pingue Coagulato del tuo godimento Guardate che queste espressioni Possono diventare delle gioculatorie Potremmo farle diventare Delle gioculatorie Mentre andiamo in chiesa Ce le segniamo E le ripetiamo Come un rosario Signore Sto rigando Come cerbiatto Il monte pingue E coagulato Del tuo godimento Bellissimo Prosegue Dio nascosto A cui sospirono Le mie viscere Privi di cibo Perch'esso Tra i miei occhi La tua leggiadria Mentre ti nascondi Sotto l'immagine Del pane Nel mio petto Ed alimenti La mia vita Che invecchia Porto dentro Segreti Che non conosco E si rinnova Mia insaputa Come acquila La mia giovinezza E viene somministrato Uno stimolo Al mio amore O amore Abilissimo Che tu solo Hai potuto Escogitare Fortissimo Vincitore Del mio cuore Al quale Petti di ferro Cedono E si di que fanno Vinti dall'amore O se si diradasse L'ansiosissima Anima mia Ed aspirasse Profondamente L'alito Della tua bocca E vivesse Del pane Dolcissimo Fatto dal tuo amore Rafforzi il mio cuore Questo nuovo nutrimento Perché io dimentichi Le pentole egiziane E non vada Erede di Eva Alla ricerca Di pomi belli A vedersi E dolci A mangiarsi Mi basta Ho abbondantissimo Abbondantissimo Queste cose Avevo mai pensato Avevo mai pensato Di dire a Gesù Queste cose Anche noi Lascerà Lascerà sopire il mio fervore O re bellissimo Fluttuante E un amico E un altro io Ho provato Ho provato una volta Ma sveglio Ma sveglio nel mio letto Per la fame Di visione Che ho in orrore Che tu possa attirarla Ti prego Con uno stilicidio Di suavità Di cui è piena La tua destra A Dio Dobbiamo dare Solo Il tributo Primogenito Del nostro cuore Capite? In tutto Il tributo Primogenito Della nostra mente Il tributo Primogenito Del nostro cuore Il tributo Primogenito Della nostra giornata Il tributo Primogenito Di nostri sacrifici Sempre solo questo Sempre solo questo Un sacrificio gradito Si è disciolto E riversato in te O convito Di pingui portati Di limpida vendemmia Te io desidero E per te Immediatamente Disprezzo Tutti gli orrori Del mondo Le ricchezze I piaceri Per chi non scambi Per avventura Il pane dei figli Con il pane degli schiavi Sia questa Tutta la mia suntuosità E tutta l'eredità Del mio cuore O dolcissimo Seduttore Che dirò del tuo pane Mi seduci Mentre mangio Come se tu ti dovessi Trasformare in me E rendi tenero Il mio cuore E fai liquefare Le mie viscere Perché io Non sia trasformato Finché io Non sia trasformato In te Ma è bene Amico fedelissimo Che tu mi inganni Con codesta finzione Perché io cresca Con il cibo dei grandi E salga sulla palma Per coglierne i frutti Attenti al pane degli schiavi Ma ti prego Sapientissimo Che cosa pensi Mentre sei nascosto Nel velo del sacramento E ti prepari a visitare La mia casa Dove la tua bellezza A macellarsi Benché infatti Nell'accingerti Accingerti A liberare l'uomo Tu non abbia avuto In orrore Il seno di una vergine Dovresti tuttavia Avere in orrore Il mio spizio Dove nulla c'è Che si addica Alla tua maestà Eccellentissima Perché O clementissimo Non ti allontani da me Dal momento Che io sono Un grandissimo peccatore E non posso Sostenere La tua infinita Degnazione E mansuitudine Ricordati Ti supplico Ciò che una volta Veniva detto I tuoi amici Perché il vostro maestro Mangia con pubblicani E peccatori Non ho nulla Dio bellissimo Del mio cuore Che convenga a te Non opprimermi Ti prego Con l'immensità Della tua gloria Ma misero me Non voglio indurti A ciò che domando Sì ti prego Vincitore della mia anima Più forte delle mie preghiere Ed irrompi nel centro Del mio cuore Dove mi affretto Prepararti il riposo Ed imprimi Non solo nella mia anima Ma anche nella mia carne La tua elegantissima forma Per il desiderio Della quale Si struggono i cieli E la terra Vedete che bello Imprimi La tua elegantissima forma Abbiamo bisogno Di essere formati Dalla forma di Gesù Abbiamo bisogno Di essere informati Dalla forma di Gesù Che io sia inebriato Dall'abbondanza Della tua consolazione O serenissimo Marte in terra straniera Finché tolto il velo Non subentri Una nuova Nella terra Di viventi Che vado cercando Corroborato Da questo cibo Corro velocemente Per le vie Dell'eternità E come cerbiatto Fuggirò sui monti Degli aromi Dove splendono Fulgidissimi Astri matutini E giubilano I figli di Dio Penetra subito Di scongiuro Mio dolcissimo Ristoro In tutte le mie ossa Con l'irruzione Del tuo arcano Nutrimento Che rinforzi La mia leggerezza E corroboli La mia fiacchezza Con la tua azione Deliziosissima Se infatti Fossi privato Di questo pane celeste Esalirei L'anima languente Desiderosissima Della tua dolcezza Che impetuosa Scorre dal Libano Ho pensato I giorni antichi Ed ho ricordato Gli anni dell'eternità Ma una simile scoperta Dell'amore Non l'ho mai trovata Benché infatti Tu che sei Tutto l'amore mio Gli uomini innamorati Usassero propinare Pozioni amorose Per attrarre Per attirare Ai propri desideri Le persone amate Nessuno tuttavia È mai entrato Nelle viscere Di un altro Per influenzarne Nel cuore E mai Ad alcun amante Passò per la mente Che ciò potesse accadere O in me Insembenzione Del Dio vivente O carità regina Del mio cuore O vittoria Dell'amore Sempiterno Perché mi opprimi Con un peso Così grande Sono posto In me Su terra alta Per mangiare I frutti Dei campi E cogliere Dal melo Tra gli alberi Della foresta Un pomo dolce E dove sono Consumato Dal mio cibo Che infonde Dio Né al tuo Banchetto Hai ammesso Tutti gli uomini Come hai invitato Me Perciò ti sacrifico Me stesso E ti desidero Ad ogni mio respiro Se mai mi cibi di te In modo da tramutarmi Nella tua amabilissima Immagine Il desiderio Della quale Mi possiede Mi brucia Piacciano Ad altre Le settanta palme E le due Sorgenti d'acqua Che sgorgano In elim A me Senz'altro Piaceranno La tua bevanda E il tuo cibo O serenissimo Dio del mio cuore E mi riavrò Dalla stanchezza Del mio pellegrinaggio Fino a giungere La vetta Di Sion Tuo monte santo Dalle montagne Dei leoni E dai covili Dei leopardi Ora dormi In mezzo L'eredità Della colomba Inargentata Le penne Della quale Splendono Del pallore d'oro Di essa Che da te Nutrita Con rapido volo Si porta Alle sommità Della tua altezza Perciò ti prego Mi spuntino ali Mentre mi nutro Del tuo pane Perché io Vuoli e riposi Nella caverna Dell'immortale Consolazione Che scorre Dal tuo cuore Vicino a me Bellissime Bellissime Espressioni La colomba Inargentata Ricordate Ne abbiamo già parlato La colomba Dalle aree D'argento Ma che dico Perché non sollecito Te presente Ma nascosto E silenzioso Con i miei gemiti Potentissimi Come coperto Con un velo La dolcissima Bellezza tua Re di Gerusalemme Che re di tutta La terra invocano Come non piangerò Come se tu fossi Assente Dal momento Che scientemente Con preciso proposito Mi hai occultato In infinito Tuo splendore Quasi ti tocco Ma come Percosso Da cecità Non ti vedo Certo e doloroso Figlio bellissimo Di Dio Che io Ogni giorno Mi cibi Alla tua Lottissima Mensa E di faccia Non ti conosca O si squarciasse Il velo Dall'alto In basso Si da poterti Guardare Evidissimamente Amico mio Che per amore Hai dato Tutti i beni Della tua casa Per offrire L'alimento Del tuo eterno amore Hai lavato Nel vino La tua veste E nel sangue Dell'uva Il tuo mantello Per prepararmi Il convito Delle delizie Di Dio Per questo Ti desidero Calore vitale Del mio cuore E per una sola cena Disprezzo Tutti i piaceri Del mondo Poiché sono attratto Dall'aroma Elaborato Di un cibo Che è come L'odore Di un campo Ricco Benedetto Da Dio Clementissimo E liberalissimo Di amore Meglio e senza dubbio Questo tuo misericordio È più di molte vite Perciò Ti ruderanno Le mie labbra Il mio petto Si dilaterà Per ricevere La suavità Nella tua mensa Nuziale Per la verità Non so Opinguissimo Nutrimento Dell'amore mio Come te presente Ed esposto Tanto volete Volentire La volontà Degli uomini Si naridiscano Le bellezze Del deserto E le colline Non si cingano Di esultanza Nelle valli Abbondino Di fumento Sono pochi Me coloro Nei quali Il tuo frutto Si innalza Di sopra Del Libano Ed io Non sono Il numero Littissimo Dei pochi Che tutto Possono E sconfiggono I nemici Che anch'io Potrei vincere Con l'armatura Della mensa Che hai preparata Al mio cospetto Contro i nemici Che mi assalgono Non senza colpa I quali siedono Alla mensa Della sapienza Che mesce vino Ma io Per mancanza mia Sembro essere Di quelli Che pur potendo Comprare Senza denaro E senza Alcun compenso Vino e latte Con cui viene Nutrita la semplicità Si consumano Nella miseria E nella fame Ma lungi da me Questo proposito Di figli di Adamo Che pur nutrendosi Del pane Del loro dolore Con il sudore Del volto Rifiutano Un pane migliore Offerto gratuitamente Vengo presto Da te O bellissimo Figlio di Dio Per mangiare Ciò che è buono E perché si diletti Della tua abbondanza La mia anima Che la sola tua bellezza Può saziare In vano Spenderei Argento Non per pani Ed il mio lavoro Non per saziarmi Anche se comprassi Tutte le cipolle D'Egitto E gli ali E le pentole Piene di carne Credo in vero Pane candidissimo Che tu solo Sia il mio vitto E la mia sazietà Ricercata Con molti sospiri Metti dunque O amico Come i tuoi confini La pace E sazimi Con abbondanza Di fomento Ma in questa sazietà Sposo Deliziosissimo Resta la fame Perché sei Di buon sapore Al palato Del cuore Ed infondi Piacere I tuoi amici Che cercano Il tuo volto Bellissimo Scendi suavemente Nei cuori Toccati dal tuo amore E susciti L'incendio Del tuo amore Onnipotente Si guasta Si gusta Alla fonte Della tua dolcezza La quale La quale genera La quale genera La sete Che la tua figura Bellissima bellezza Bellissima di fame Che la tua amore Che la tua amore per cercare te i poveri infatti mangeranno e si sazieranno e sazi ti lo deranno perché tu dai loro un cibo più dolce del miele al momento opportuno ma se non si sazieranno forse mormoreranno con un fedele lamento dicendo avidissimamente chi ci darà delle sue carni si da saziarci e ridare forza ai nostri cuori affaticati bellissima preghiera questa bellissima preghiera questo lamento questo lamento chi ci darà delle sue carni o potenti in opere e parole quanti cuori domati con il tuo pane ho veramente riconosciuto la frazione del pane cotto dal calore dell'amore il pane eucaristico è cotto dal calore dell'amore del cuore di Gesù ma se è così come mai piangono le vie di Sion per il fatto che non vengono alla sovranità del tuo convito perché i piccoli che amano l'infanzia esalano le loro anime nelle piazze di Gerusalemme in seno le loro madri quasi che non ci fossero frumento e vino c'è da credere dunque che ci sia qualche figlio di Adamo nel quale rifiuti così la scienza bramata da suo padre e non voglia essere come Dio non entri nella loro assemblea la mia anima e la mia gloria non sia nello stare con loro sicuramente cercherò il tuo banchetto e le mie viscere aderiranno alle tue viscere per diventare semmai parte del tuo stesso corpo del tuo stesso sangue e vantarmi di essere della nobiltà della tua stirpe cingerò i miei fianchi bruciati dal tuo fuoco e senza le vecchie cerimonie mangerò in fretta perché le mie singole membra si affretteranno ad attirarti e di rivolerò rapidamente te mio purissimo piacere faccio dunque facciamo dunque un patto d'amore sul tuo altare amico fedelissimo del mio cuore io mi ciberò di te e tu cibati di me mescola il mio calore il tuo calore e la suavissima bellezza tua penetri nelle mie midolla ecco non aggiungo niente altro perché mi sembra veramente un testo bellissimo ve lo lascio a voi, a me alla meditazione alla preghiera perché diventi veramente motivo di grandissima grandissima preghiera e la benedizione di Dio onnipotente Padre Figlio e Spirito Santo discenda su di voi e con voi rimanga sempre Amen se l'ho dato Gesù Cristo sempre se l'ho dato